Bentrovati, ore 13, Tele4 in compagnia di Ignazio Vania, presidente dell'associazione Parleranno le Pietre, in occasione del centenario in arrivo del Parco della Rimembranza sul Colle di San Giusto. Buongiorno e bentrovati innanzitutto. Buongiorno, grazie per l'invito e per l'occasione che ci date per poter parlare di queste occasioni, di questo evento che ci sarà a breve a Trieste. Allora, il centenario cade domenica 24 maggio in cui ci saranno tutte le celebrazioni, ma c'è un percorso di avvicinamento a quella data fissato con una serie di eventi e presentazioni voluto proprio dall'associazione presieduta da Ignazio Vania e da una serie di partner che vi supportano in tutte queste iniziative. Si parte mercoledì con una messa. Si parte mercoledì con una messa di un insieme di partner, di associazioni d'arma e associazioni combattentistiche, e in collaborazione, stretta collaborazione, perché il Comune di Trieste ci ha praticamente assegnato anche la parte di organizzazione del centenario del Parco della Rimembranza, e si parte appunto mercoledì con una messa praticamente alla cattedrale di San Giusto a ricordo di tutti i caduti di tutte le guerre. Per cui la mattina di mercoledì 13 alle 10:30 c'è questa messa che sarà detta all'interno della cattedrale di San Giusto a memoria di tutte le figure morte, tutte le persone morte negli ambiti di guerra. Ecco, spieghiamo prima di iniziare con le altre iniziative cosa significa il Parco della Rimembranza per la nostra città e come e quando è stato istituito? Il Parco della Rimembranza per la nostra città è stato istituito appunto il 24 maggio del 1926, però nasce da una volontà del sottosegretario Lupi a livello del governo nazionale nel 1922, post bellico, con la volontà di ripristinare praticamente, di rimettere insieme. Essendo post bellico era stato azzerato praticamente tutto il territorio, era brullo dai bombardamenti, e per cui per rinverdire tutto il territorio non si è fatto altro che pensare a dei parchi dove venivano piantumati degli alberi, e sugli alberi venivano apposte delle etichette con tutte le persone di qualsiasi grado, tutti i militari, persone civili di qualsiasi grado e norma, con la dicitura del nome, della data di nascita, la città di nascita e il luogo di morte. Per cui era un rimembrare e nello stesso momento creare una memoria storica per tutta la cittadinanza e per tutta la nazione, perché praticamente già nel primo anno c'erano 1036 parchi della rimembranza per tutta Italia. Il Parco della Rimembranza di Trieste nasce nella parte nord del Monte di San Giusto, a valle praticamente, dove attualmente c'è, e nasce appunto per ricordare i morti della Prima Guerra Mondiale. Noi, a differenza degli altri parchi della Rimembranza, non abbiamo alberi, anche se sono stati piantumati, perché era la zona dove nasceva, era una zona dove c'era una cava e dei vecchi cimiteri che erano stati praticamente spostati, e in quella zona là vennero piantati degli alberi, però le memorie delle persone e la rimembranza stava sulle pietre carsiche, come attualmente... Che vedevamo proprio in queste immagini, appunto, no? Mettere a posto da parte proprio di voi. Come attualmente succede, dove ci sono praticamente i nomi, i gradi e praticamente tutti i dati delle persone ricordate nel parco. E dopo, con gli anni e con purtroppo l'evolversi delle guerre, perché era nato per la Prima Guerra Mondiale, dopo
noi praticamente nel nostro parco della rimembranza, che è fondamentale per la memoria di tutta la città, arriviamo fino ai fatti del 54, per cui abbiamo tutti gli eventi bellici che sono ricordati con persone, nomi e tutto quello che riguarda i conflitti bellici che ci sono là. Per quello è importante il centenario che ci sarà, che ricorre quest'anno, e abbiamo pensato insieme alle associazioni d'arma della cavalleria, all'Unione Nazionale Italiani Sottufficiali della sezione di Trieste, al Nastro Azzurro, che è praticamente diciamo il factotum proprio del 24, che è il giorno della rimembranza, insieme all'Associazione di Fanteria di Trieste, perché il 24 ricorre anche il giorno della fanteria, e quel giorno praticamente ci saranno tutte le manifestazioni importanti che vedremo dopo. Si diceva, si comincia dal 13 e si va avanti. 18, lunedì 18 maggio, presentazione del libro Memorie di un Pomigador. Perché questo Pomigador? Pomigador perché praticamente Pomigador è un termine dialettale triestino. Certo, Pomigar. Pomigar sta per perdere tempo, ed è la storia di un irredentista, però con l'uniforme austriaca. Per cui sono le memorie proprio di Romano Radivo, dove praticamente lui è stato obbligato ad essere nell'esercito austriaco, però fondamentalmente era un irredentista, per cui un libro con le memorie di questo personaggio, che insieme all'Unione Nazionale Sottufficiali Italiani facciamo alla Casa del Combattente proprio lunedì 18 alle 17. La Casa del Combattente è praticamente via 24 maggio nei pressi di Piazza Oberdan, e viene presentato questo libro che contiene le memorie, che è un qualcosa di particolare, che va dai campi di battaglia alla storia di questa persona qua, che alla fine non sentiva l'obbligo di combattere contro i suoi connazionali, perché lui era in uniforme austriaca, però comunque fondamentalmente era un irredentista. Per cui una presentazione importante che ci è piaciuta da far rientrare nel novero delle iniziative del Parco della Rimembranza. Dunque, domenica 24 maggio appunto, il centenario, con una giornata direi piena, che seguiremo anche nei nostri telegiornali. Assolutamente sì, si parte dalla mattina, praticamente l'organizzazione la stiamo facendo con tutti i crismi, nel senso che c'è il Comune di Trieste, c'è la Regione, abbiamo il riconoscimento della parte ufficiale militare, abbiamo praticamente tutta l'organizzazione è stata condivisa ed è ancora in fase di rifinitura, però diciamo i punti principali vanno dalla mattina alle 9 alla scala delle medaglie d'oro di fronte al Comune di Trieste, la scala che porta a Santa Maria Maggiore, dove 2 anni fa abbiamo collocato una targa con tutti i nominativi delle medaglie d'oro al valor militare di Trieste, Istria, Fiume e Dalmazia, e dopo si passa direttamente sul Parco della Rimembranza, dove avremo il momento di onorare sia con l'alzabandiera, che sarà fatto nel Parco della Rimembranza e nella parte dove c'è il monumento ai caduti, dove si porteranno gli onori ai caduti. Ci sarà tutti i vari interventi con tante personalità di cui stiamo aspettando all'ultimo momento che ci dicano, ci confermino la presenza. Per cui un giorno importante dove allarghiamo l'invito a tutta la cittadinanza nel partecipare, perché è un momento importante di condivisione
è importante proprio per il ricordo di queste persone, perché non è un cimitero, ma quasi tutte le famiglie avevano una pietra che riguardasse un loro familiare. Questa pietra qua viene messa perché tante volte non avevano una sepoltura dove andare a trovare il caduto, o era disperso in mare o disperso nei campi di battaglia, per cui è un importante momento di condivisione con tutta la cittadinanza, nel ricordare che lì praticamente ogni pietra è il ricordo di una persona e non è una pietra qualsiasi messa là per adornare o per abbellire qualcosa, per cui è un ricordo importante da portare, fino ad arrivare alla sera con la Maina Bandiera in Piazza Unità, per cui una manifestazione a tutto tondo con appunto abbinata alla festa dei Fanti, che ci sarà nella stessa manifestazione. Non finisce qui, perché sabato 30 maggio ci sarà la parte diciamo ulteriore di concerto che come dire, impreziosirà ulteriormente la serie di iniziative. Assolutamente sì, il concerto, faremo un concerto con praticamente al Politeama Rossetti, dove anche lì non ci fermeremo solo al concerto che ci sarà dalle 18:30 circa, e che vedrà praticamente esibirsi la banda dei Fiati del Tartini insieme alla banda dell'esercito che ci ha dato la loro disponibilità, perché collaborano proprio con il Tartini. Anche qui stiamo ultimando tutti gli ultimi dettagli, perché comunque mettere insieme tutte le varie tessere del puzzle è una cosa abbastanza importante, però è un bel concerto che, dicevo, non ci fermiamo solo al concerto, perché ci sarà anche l'intervento della fanfara dei bersaglieri prima del concerto lungo Viale 20 Settembre, proprio a richiamare l'attenzione sul concerto che faremo in quell'occasione là. Per cui un insieme di cose, un pre-concerto fuori lungo il Viale 20 Settembre a partire da Largo Don Bonifacio, e fino ad arrivare su al Politeama Rossetti per il concerto definitivo, che ci vedrà. Concerto che sarà gratuito per tutta la popolazione. L'unica cosa sarà appunto da andare prima direttamente in teatro per ritirare i biglietti, perché per SIAE e tutte le varie incombenze bisogna comunque sbigliettare e non possiamo lasciare le porte aperte a tutti, per cui bisogna solo ritirare un biglietto, però le modalità e proprio le destinazioni le vedremo proprio nella prossimità dell'evento. Certo, verranno diffuse, chiaramente anche nel nostro telegiornale daremo conto tra domenica 24 maggio e sabato 30, insomma, le modalità da una parte di partecipazione alle cerimonie e poi di partecipazione, di accesso a Rossetti per quanto riguarda questo concerto. Prego. Se mi permette un'ultima cosa, cosa fondamentale è che queste due principali manifestazioni sono il 24 maggio, che è domenica, e il 30 è sabato. E sappiamo purtroppo che le scuole in quei frangenti là hanno dei problemi a portare degli alunni. Allora il mio appello è direttamente sia ai ragazzi che ai genitori o ai professori che lo vorranno, di presenziare il più possibile, perché questa è un'importante testimonianza che vorremmo passare soprattutto alle nuove generazioni. Il lavoro è quello di divulgare, di passaggio del testimone alle nuove generazioni, per cui l'invito è aperto ancora di più a tutti i ragazzi che vorranno partecipare. Grazie a Ignazio Vania, sicuramente seguiremo nel corso dei nostri notiziari tutti gli eventi, la pubblicità, e poi torniamo 13:20 con il telegiornale. Grazie.
Bentrovati con una nuova edizione meridiana del telegiornale di Tele4. Apriamo parlando della crisi della Startec. Alle 9 di questa mattina è iniziato il presidio di lavoratori e sindacati, poi alle 11 la notizia, erogati i primi 850 euro di acconto sugli stipendi, ma le sigle sindacali insistono: come si fa in questo modo a garantire il sito produttivo? Il servizio di Gianluca Paladin. Il ritardo nell'erogazione degli stipendi, la preoccupazione per il futuro del sito industriale, presidio dei sindacati alla Startec, fuori dai cancelli circa un centinaio di lavoratori. Alle 11 la notizia, 850 euro accreditati sui conti correnti dei 320 lavoratori, il resto è atteso, se non entro fine giornata, quantomeno domattina. Ecco quanto emerso dopo il presidio davanti ai cancelli della Startec. Sindacalisti e lavoratori all'attacco sulla gestione della questione stipendi e in attesa di capire se l'azienda è in grado di garantire la produttività del sito e quindi di fatto il lavoro. Qui siamo di nuovo ad impegni disattesi. Venerdì doveva essere il giorno di paga, doveva essere il 27 aprile, poi il 30 aprile, poi nei giorni successivi, poi venerdì scorso. Venerdì scorso l'azienda alle 4 ha fatto sapere che voleva erogare un anticipo, ma non è riuscita a farlo per impedimenti tecnici. Ha garantito il pagamento per intero della retribuzione. Oggi aumenta quella che è la totale perdita di fiducia verso un'azienda, verso un imprenditore che si è presentato con grandi progetti e grandi sogni, ma che rischiano di tramutarsi in un incubo. Io voglio ricordare che qua dentro lavorano persone anche monoreddito, moglie e marito che lavorano nella stessa azienda. Come devono vivere queste persone senza una prospettiva anche certa? Perché il problema vero è la sostenibilità del progetto industriale che l'amministratore delegato sta continuando a confermare, senza però essere nelle condizioni di dire con quali strumenti economici, dato che non è in grado neanche di pagare gli stipendi. Si attendono anche gli appuntamenti prossimi col Ministero e con la Regione per capire appunto come procedere in tal senso? Sì, adesso è previsto appunto un incontro con il Ministero e con la Regione, che era stato già programmato ancora prima della giornata dell'8 di maggio, che era il momento in cui sarebbero dovute state saldare le retribuzioni. È evidente che pure noi adesso chiederemo un incontro alle istituzioni, compreso il Ministero, perché dobbiamo essere protagonisti all'interno di questa partita e capire effettivamente qual è il destino del sito. Risse, accoltellamenti e l'episodio da un incubo in questura la settimana scorsa che ha riportato alla mente il caso Meran. Evidente la necessità di una svolta sulla questione sicurezza a Trieste. Oggi un primo incontro interno in questura, in settimana una sorta di comitato ordine e sicurezza in materia. Bocche cucite in questura dopo il vertice di stamattina, incentrato sulle nuove disposizioni da adottare per garantire la sicurezza dei poliziotti. L'episodio di sabato pomeriggio, un agente aggredita dall'attentatore della Startec che aveva cercato di strapparle la pistola dalla fondina, ha riportato alla memoria il tragico episodio dell'ottobre 2019, quando Alejandro Augusto Stefan Meran aveva ucciso a colpi di pistola i poliziotti Pierluigi Rotta e Matteo De Menego. Ma il problema sicurezza a Trieste ha riacceso il dibattito anche grazie a recenti accadimenti, fra cui quelli che hanno visto protagonista Piazza della Libertà. La lite fra afghani di venerdì scorso, culminata nell'accoltellamento di un giovane di 19 anni, è solo l'ultimo episodio di una serie. Il 16 aprile scorso, la rissa fra stranieri davanti alla stazione, era spuntato un coltello, prontamente sequestrato dagli agenti di polizia che si trovavano sul posto. Pochi giorni prima, la rissa con doppio accoltellamento di 2 cittadini nepalesi. A marzo, la rapina ai danni di un minorenne di origine balcanica al quale i malintenzionati avevano sottratto il cellulare. A inizio gennaio, sempre in Piazza della Libertà, 2 giovani afghani erano stati accoltellati durante un tentativo di rapina. La situazione ora preoccupa davvero, non solo l'opinione pubblica, in allarme anche le istituzioni, tanto che per domani è previsto un incontro fra il prefetto di Trieste e l'assessore regionale alla sicurezza Pierpaolo Roberti. Al vaglio nuove misure per contrastare l'escalation di violenza.
Ed è arrivata oggi la triste notizia della scomparsa del medico Francesco Franzin. Tra pochi giorni avrebbe compiuto 63 anni, è stato segretario della Federazione Italiana Medici di Medicina Generale della provincia di Trieste. Tante volte lo avete visto nei dibattiti appunto in tema medico nello studio di Tele4. È stato anche un grande appassionato di tennis, giocatore sino alla categoria C e per 2 mandati presidente del Tennis Club Triestino di Padriciano. Lo ricorderemo con un servizio nel corso dell'edizione serale del nostro telegiornale. Ancora una notizia di cronaca invece: furto in casa a Sgonico la notte scorsa nella frazione di De Vincina, il blitz del ladro che ha sfruttato il passaggio nel giardino di un condominio attraverso una finestra rotta dallo stesso malvivente. Una volta all'interno l'uomo è stato seguito nei suoi spostamenti grazie all'applicazione collegata allo smartphone del padrone di casa, che ha immediatamente allertato la polizia. Il ladro, con il volto coperto, è però riuscito a darsi alla fuga. Non è ancora chiaro l'ammanco all'interno dell'abitazione, dove il soggetto ha frugato però dappertutto. Indagini affidate alla Polizia di Stato. Ci colleghiamo ora con l'amico De Grassi, ispettore della Polizia Locale di Trieste, commissario della Polizia Locale di Trieste, per quanto riguarda le notizie di traffico e viabilità. Buongiorno a Fulvio De Grassi. Sì, buongiorno Stabile, mi ha dato una brutta notizia, Franzin era anche mio medico personale, avevo temuto qualcosa di grave e infatti avevo ragione, lo ricordo con affetto, penso anche tutti i suoi assistiti. Certo. Detto questo, per quanto riguarda la giornata odierna, rilevati 2 incidenti solo danni, niente di particolare, una mattinata relativamente tranquilla, qualche intervento richiesto per soste irregolari o per i soliti cantieri stradali che hanno macchine in divieto. Da segnalare a Santa Croce tra i civici 14 e 18 dei lavori, la strada è chiusa, non ho idea di che tipo di lavori si trattano, dovrebbero essere comunque lavori a cegas. La Moreri è anche chiusa per lavori all'altezza del civico 142, penso si possa raggiungere comunque il punto di chiusura da monte o da valle. Viene segnalata chiusura per lavori anche della via Trento nel tratto compreso tra via Milano e via Gagliatti. Ricordo sempre la chiusura della galleria Cars in direzione Trieste con obbligo di uscita a Padriciano, parliamo della grande viabilità triestina. E invece è prevista la chiusura stanotte, l'effettuazione di segnaletica orizzontale in viale Sanzio dalle 20 alle 24, ci sono dei divieti, attenzione, tutto comunque legato alle condizioni meteorologiche. Chiuso anche il parcheggio dell'Obelisco per 2 notti da stasera per asfaltatura, anche qui penso tempo permettendo. Un restringimento sempre per lavori in via San Pasquale 78 per lavori della rete di... Allora, abbiamo perso il collegamento, comunque insomma mi pare fosse stato già abbastanza esaustivo come sempre il commissario De Grassi, che saluto e che ringrazio. Nasce il Giardino degli Angeli al cimitero di Sant'Anna, lo spazio in memoria dei bambini scomparsi prematuramente, è stato arricchito stamani con la scopertura della scultura Angeli di Stefano Comelli. 40 del cimitero di Sant'Anna, la cerimonia di scoprimento della scultura Angeli, un'opera dedicata alla memoria dei bambini scomparsi prematuramente. L'intervento, realizzato accogliendo il desiderio dei genitori, mira a creare un segno tangibile di ricordo e condivisione. La scultura trasforma l'area delle sepolture in un luogo simbolico denominato il Giardino degli Angeli. L'opera è stata realizzata in pietra daurisina e marmo di Carrara. Il progetto e l'esecuzione portano la firma dell'artista Stefano Comelli, mentre la progettazione strutturale è stata curata dall'ingegner Giovanni Basilisco. Ho voluto fare una sintesi di quello che poteva essere un angelo, ma utilizzando anche degli elementi che sono già presenti nel cimitero, come l'obelisco, e mettere assieme appunto
l'obelisco che diventa un corpo, le ali che non sono più le ali che noi conosciamo ma si rigirano e diventano braccia che accolgono e sommare questi elementi fino a una parte di un piccolo angioletto che sta nel ventre di questo ideale corpo di un angelo molto più grande che in qualche modo abbraccia tutti i bambini che sono qui presenti. Ha collaborato alla realizzazione dell'opera la Scuola Edile di Trieste ed il Master in stretta sinergia con Acega, Sapies e Amga e la gestione contratti di servizio del Comune di Trieste che ha avviato l'iter nel settembre 2024 dopo un sopralluogo congiunto con i genitori promotori. Il Comune ha stanziato per l'opera una spesa complessiva di 10.000 euro. La direzione lavori è stata affidata al geologo Giorgio Tagliapietra con il coordinamento del RUP comunale, l'architetto Andrea De Waldenstein. Oggi lo scoprimento di questo angelo dal forte valore simbolico a favore di tutte quelle famiglie, di quelle mamme che hanno un bambino a cui va il loro pensiero purtroppo non nato, una sensibilità forte dimostrata dall'amministrazione comunale, in particolare dall'assessore Savino, che poi ha accolto una richiesta che negli anni si è cercato di realizzare. Da oggi abbiamo un luogo in più dove rivolgere il nostro profondo pensiero agli angeli che spesso richiamiamo per le nostre debolezze e per le nostre mancanze. Breve e sentita cerimonia questa mattina per l'intitolazione della rinnovata palestra delle scuole Giotti e Stuparic a Gianni Cernoia, storico giornalista dell'ufficio stampa del Comune di Trieste. Laura Bucarella. Recentemente riqualificata, la palestra delle scuole Giotti e Stuparic porterà il nome di una persona molto conosciuta e stimata nella comunità cittadina, Giovanni Cernoia, morto prematuramente per una grave malattia nel 2024 e ricordato infatti da amici e colleghi come un ottimo giornalista dalla grande professionalità e cultura, a lungo colonna portante dell'ufficio stampa del Comune. Ma soprattutto Gianni era una persona per bene, di grande umanità, pacatezza e attenzione verso gli altri. La targa che lo ricorda è stata scoperta questa mattina dall'assessore ai lavori pubblici Elisa Lodi, che ha subito accolto la proposta giunta dal gruppo di amici di Cernoia nel corso di una breve ma sentita cerimonia, presente anche la moglie Lorenza e la preside della scuola Daria Parma. La scelta di intitolargli la palestra è legata al suo grande amore per lo sport e in particolare per quello dilettantistico e giovanile. E vogliamo ricordare la memoria di Gianni Cernoia, una figura storica per il Comune di Trieste che ha dato tanto in termini di professionalità, competenza ed dedizione. È un amante dello sport dilettantistico, dello sport giovanile, quindi grazie agli amici di Gianni, grazie anche alla moglie e alla dirigente scolastica, perché oggi in questo posto, che è un posto di vita, di crescita e di sport dei giovani, abbiamo scoperto questa targa in sua memoria. Gianni lascia un vuoto incolmabile, perché al di là di essere un grande professionista è sempre attento e scrupoloso anche con noi politici nella gestione quotidiana dei rapporti con la stampa. Era una persona professionale attenta e scrupolosa. Questo è il minimo che potevamo fare per mantenere viva la sua memoria ed essere esempio anche per le nuove generazioni. È stato inaugurato questa mattina un nuovo punto di ascolto dei cittadini nel rione storico di Servola. Sentiamo di cosa si tratta. Si trova in via di Servola 114 A1, adiacente al Circolo Arci, il nuovo centro d'ascolto e punto di informazioni per tutta la popolazione del rione di Servola, inaugurato questa mattina a cura dello CGIL, del Circoli Arci Falisca e culturale sloveno Ivan Grbac, dell'associazione Tina Modotti. Salute, diritti, legge 104, ambiente, ma anche pensioni, accompagnamento, problemi legati all'amianto sono alcuni dei temi sui quali i residenti del popolare rione potranno trovare indicazioni e sostegno. L'obiettivo di questa iniziativa è coinvolgere i servolani, dare un punto di ascolto per sentire i loro bisogni e cercare di elaborare proposte verso la pubblica amministrazione per migliorare la qualità della vita a Servola, e dall'altra parte rompere il muro di solitudine
che sta toccando un po' tutti davanti a questi processi di individualizzazione della società. Vorremmo anche dare supporti tecnici nei processi di digitalizzazione e accesso ai servizi a pubblica amministrazione, in particolare rivolti agli anziani, e vorremmo anche dare una mano sui temi dell'abitare in collaborazione con Sunia, dell'amianto, e per finire anche daremo una mano su quel che più in generale è il rapporto dei giovani con le associazioni culturali qui di Servola. Il centro sarà aperto tutti i lunedì dalle 10 alle 12 e il mercoledì dalle 17 alle 19. Allora vi ricordo che questa sera torna il Caffè dello Sport, in studio con noi il capitano della Pallacanestro Trieste Lodovico De Angeli, poi Stefano Atruia, un grandissimo del basket made in Trieste, ora allenatore delle giovanili di Futurosa, Guido Roberti del Piccolo, Roberto Urizio di City Sport e Tiziano Franco della petizione per salvare la Pallacanestro Trieste. Parleremo anche naturalmente della Pallanuoto Trieste al femminile con Grace Marussi. Ora invece ci occupiamo del grande riscontro di telespettatori nella giornata di ieri per la Dunata Nazionale degli Alpini di Genova. Carnia Fidelis con i suoi straordinari battaglioni, con i suoi reparti d'argento e d'oro, con le sue montagne, le sue acque, i suoi boschi, lassù dove vivono e hanno vissuto i nostri reparti. In migliaia dal Friuli Venezia Giulia a Genova per la sfilata che ha chiuso la Dunata in Liguria, in 165.000 ad accompagnare le nostre penne nere con affetto e passione grazie alla diretta di TV12 e Tele4. La grande comunità degli alpini ha risposto presente anche questa volta, tutti incollati alla TV dalle 7:30 del mattino e per tutto il giorno. Circa 12 ore di racconto in diretta in cui in totale le emittenti del gruppo Media Nord-Est hanno portato le emozioni di Genova a oltre 1.330.000 telespettatori in tutto il nord-est, come si evince anche dal grafico rielaborato sull'ascolto medio della giornata di ieri in confronto alle altre TV che hanno rilevazione quotidiana Auditel. E noi siamo qui per portare i nostri valori e per portare quello che noi abbiamo come due punti fondanti della nostra associazione, la memoria e la solidarietà e l'aiuto al prossimo. Abbiamo seguito le penne nere della nostra regione non solo nel momento della sfilata, ma anche in tutti i frangenti più significativi di questa partecipata trasferta, con la diretta di sabato sera su Tele4 e con ampie finestre nei nostri telegiornali quotidiani già a partire da giovedì. E mio padre, alpino del terzo, ha cominciato la guerra partendo dalle valli del Natisone su Montenero, Mataiur, Monterosso. E ora il prossimo appuntamento a Gemona a giugno per la Dunata Triveneta, con la stessa passione e la stessa voglia di esserci. Ci fermiamo per la pubblicità, poi lo sport e la pallacanestro che sarà il tema anche della giornata, sia per l'incontro telematico tra Mattiasic e Fedriga, sia per sperabilmente le risultanze di questo vertice, che naturalmente per quello che è successo ieri in campo. Tra poco. Bentrovati, seconda parte del nostro telegiornale che inizia con la pagina sportiva e la Pallacanestro Trieste, purtroppo sconfitta senza attenuanti nell'ultima gara di regular season contro Cremona al Pallarubini, 89-94 il finale, atmosfera condizionata dall'ipotesi di trasferimento del titolo sportivo a Roma. La regular season è finita, ma tutto questo non può finire. Difficile trovare un senso se non questo al match con Cremona. Sì, proprio l'altra vittima sacrificale, questa già certa, degli appetiti cestistici a stelle e strisce nella capitale. L'epilogo del match 89-94 a favore degli ospiti sfuma dentro i cori della curva. Prima l'appello cantato per 2 minuti di fila con il sostegno dell'intero Pallarubini, poi lo sdegno rivolto al presidente federale Gianni Petrucci con altra multa in arrivo. Infine
Infine, per la prima volta, la contestazione al presidente della Pallacanestro Trieste, Paul Matjasic, informato striscione: se il tuo sogno è giocare in NBA, basta dirlo e ti regaliamo la Play. Ironia a parte, sul campo è stato tutto meno che una bella partita. Cremona più leggera e senza alcun peso, visto il match ininfluente, approccia paradossalmente meglio e conduce la gara quasi costantemente. Willis la porta agilmente sul +9, mentre i biancorossi faticano in difesa e trovano poca efficienza offensiva, se non da Ramsey. Meglio nel secondo quarto, ma ancora non sufficiente ad agganciare gli avversari, che con Badal chiudono metà gara sul 44-53. Con Anderson, Brown e Uthoff sotto standard, c'è Ross a resistere nel terzo quarto, ma ancora non basta per rivedere un match punto a punto nell'atmosfera di un palazzetto che obiettivamente pensa ad altro rispetto al match in corso. La reazione degna di nota arriva a 7 minuti dalla fine. Ramsey ridesta tutti con una schiacciata, per lui 30 punti, Uthoff segna da sotto e la penetrazione di Ruz vale il -1. Purtroppo però niente finale in volata. Cremona riparte di slancio, tornando a dominare il pitturato con Anik Bogu e colpendo anche dall'arco, chiudendo poi i conti in modo definitivo. Trieste conclude così il campionato al 7° posto con 13 vittorie e 15 sconfitte. Sabato 16 maggio affronterà gara 1 dei quarti di finale playoff con Brescia. Da registrare la conquista della classifica cannonieri di Ramsey con oltre 19 punti e il 50% complessivo al tiro. Senza dubbio uno degli attaccanti puri più forti mai visti in maglia biancorossa, mentre a Capitan De Angeli assegniamo il simbolico trofeo di giocatore più migliorato dell'anno, non solo cuore, anima e difesa, ma un contributo a tutto tondo decisivo in molte partite. E allora passiamo alla sala stampa, dove coach Taccetti prima e il GM Mike Arcieri poi hanno sottolineato la necessità di una svolta energetica, mentale, non solo nel gioco, in vista dell'avvio dei playoff, perché sabato 16 maggio si gioca la prima dei quarti di finale con Brescia. Sicuramente stasera non abbiamo fatto la partita che volevamo in termini di attaccare la partita dall'inizio. Sapevamo che Cremona è una squadra che veniva qua giocando leggera, di testa, e ce lo siamo detti durante la settimana in spogliatoio, che dovevamo, come diciamo in inglese, set the tone, settare un po' il tono all'inizio della partita. Non l'abbiamo fatto, l'abbiamo messi in fiducia, e poi quando succede questo è normale nel nostro sport che una squadra che gioca in fiducia è sempre difficile da fermare. Abbiamo aggiustato un po' nel secondo tempo, abbiamo comunque secondo me fatto buone cose in attacco, ma quella che nelle ultime partite era la fase difensiva che ci dava un po' di solidità, al netto di qualche errore stasera è mancata, e dobbiamo per forza resettare immediatamente da questa partita, perché chiaramente, come hai detto tu, sabato ci aspetta gara 1 di playoff, che sarà chiaramente una partita, sappiamo bene di quale livello, dove la fase difensiva sarà fondamentale come quella offensiva, e dove dovremo, sono sicuro che la squadra avrà le motivazioni che servono per giocarla, ma dovremo mettere insieme un po' tutti i pezzi. Abbiamo una sfida importante, tornare domani, martedì, e cambiare l'inerzia, perché sappiamo benissimo cosa ci aspetta a Brescia. Allora non possiamo entrare in gara 1 così stasera. Sarebbe un series molto corto, però come ha detto Taccio, abbiamo visto delle cose buone, ma alla fine non abbiamo giocato il nostro miglior basket. E deve cominciare sempre con la difesa. E stasera loro hanno vissuto nel pitturato, e quello è una formula per una sconfitta. Però siamo nel playoffs e dobbiamo cambiare l'energia e la mentalità adesso. Allora abbiamo un'opportunità, e quella è positiva. Allora c'è un allarme che riguarda la stagione balneare, la carenza di bagnini.
Una grigia seconda domenica di maggio non ha certo invogliato triestini e turisti a riversarsi a Barcola e dire che alcuni stabilimenti balneari hanno già aperto ed altri stanno per aprire. Tra l'altro, come Tele4 ha raccontato pochi giorni fa, dopo 2 anni l'estate 2026 vedrà la possibilità di accedere a tutti i topolini, completati i lavori necessari in seguito ai danni registrati causa la mareggiata del novembre di 2 anni e mezzo fa. Il Comune dunque chiude una pagina difficile. Onestamente però Palazzo Sipario non nasconde una difficoltà affatto secondaria. Mancano i bagnini, per ragioni le più varie, e sottolinea l'assessore Lodi, bisogna correre ai ripari. Perché molte volte il personale è anche legato, sono giovani che sono legati magari all'università, a esami e che non possono dare una disponibilità immediata. La normativa ci impone ovviamente di avere un tot di persone presenti, quindi noi dobbiamo, insomma la ricerca non è semplice, bisogna avere ovviamente le certificazioni, i documenti per poterlo fare, è essenziale averli ovviamente in tutte le strutture balneari, ma è complicato anche trovarli e reperirli. In un simile contesto possono invece tirare un sospiro di sollievo i padroni dei cani. Lo spazio riservato ai loro amici a 4 zampe, il Bao Beach, può partire in via definitiva. Manca ancora qualcosina, sostanzialmente la ringhiera definitiva e quindi siamo praticamente pronti per inaugurarla in via definitiva. L'altro anno era in via provvisoria perché avevamo voluto aprire nonostante i lavori non fossero finiti, quindi quest'anno le apriremo ufficialmente. I veterinari in ogni caso raccomandano ai padroni dei cani di rispettare una serie di precauzioni. Non tutte le razze sopportano un'esposizione al sole prolungata, tenendo conto appunto delle caratteristiche tipiche di ciascun animale. Bene, tutto per il telegiornale meridiano, ci rivediamo questa sera alle 19:30 e poi 21:10, Caffè dello Sport.